Oggi vinceremo, ricordati l'altra volta che ti ho detto 2-0 con Bologna e mi è venuto 1-0, ma vuoi che ti dico? 2-1 per Grotone Savelli Di Conigliano Calabro Mirto Crossie Prontissimi, forza Grotone, forza Squali, 2-0 per noi, io ci credo Da Tropea Da Tropea, tifo Juve, però spero che un pareggio sia giusto, che si salve questo Grotone Ciro Freddo, provincia di Cosenza Ma lei di dov'è? Di Oriolo Di dove? Di Ciro Freddo, provincia di Cosenza Ce l'auguriamo, ce l'auguriamo Cariati Una data storica, vincere o pareggiare con la Juventus Quanto meno un punto che ci consenta di raggiungere la spalla E beh, giusto, sono i colori della nostra città, quindi Io sono di Silvia Barina Sempre forza Grotone Di lei, ma di così si fai già pure la scuola a calcio Peranzaro Peranzaro Forza Grotone Però la vedo con i colori rossi Sì, assolutamente sì, forza Grotone, sempre Silvia Barina Sì, sì, da Cosenza Per vedere? Grotone-Juventus Felice? Sì, sì, molto Si accompagna con suo nonno, uno che di battaglia in affetta tanto Sì, sì, è vero e ancora sta lottando per questa benedetta 106 Beh, sicuramente sarà dura perché alla fine è una grande squadra Però ci metteremo fino al 90 Sì, sì, sì Sì, sì Vediamo che pareggiamo almeno Rossano e Cropalati Pronto? Da Ronaldo a Simi, forza Grotone Forza Squalo Da Cadiati Marina Pier Giorgio Labonia Sempre forza Squalo Oh Giorgio Sempre forza Grotone Come ha giocato la grande Se l'ha meritato tutto il pareggio Tutto, tutto Anzi, pure il punto ci poteva I tre punti ci potevano pure stare Ha fatto una bella partita Adesso speriamo nella salvezza Che è l'obiettivo principale di questa stagione Forza Grotone Siamo di Rossano Simi meglio di Ronaldo Abbiamo vinto perché è entrato in campo Alfonso Simi meglio di Ronaldo Per gli squadroni va di poter Harry Potter, com'è andata? Grande Simi È storia Per me Per 10 anni sono tranquilli Ciao Lucia Ciao Ciao Lucia Come Ronaldo Come Ronaldo Si è rovesciato Si è rovesciato Simi Sei Allegri? Non lo vedo Allegri? Un euro goal alla Ronaldo veramente Faccia una dichiarazione d'amore a Simi Ma con tanto amore veramente Questo goal me lo autodedico Grazie Simi Una partita che dovevamo vincere Può darsi che se segniamo prima Poi non facciamo il secondo tempo Però Unimuriero con Ronaldo E' stato un gollo da favola Da favola Simi A fare un gollo di nuovo sciato Ma stiamo scherzando Meglio di Ronaldo Simi è meglio di Ronaldo E chi non salta E' giallo rosso E chi non salta E' giallo rosso Come Ronaldo Simi come Ronaldo Un materdomo Un materdomo Un pugliese Un pugliese E' carata Un germanete Ci sono parecchi ricoveri Non ci sono posti E per finire come si dice? Tanto in serie Ci sono solo tifosi del crotone E fino a quando possiamo cantare E Catanzaro va a cacare E non c'ha capito niente La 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 Non c'ha capito niente La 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 Ronaldo in persona E per finire come si dice? Forza crotone Forza crotone